Deve gridare poi, cambio tutta la vita Al vitro, al vitro, cambio Perrucci Avvicinate Aspetta che si è compagno C'è il sole che batte sopra, mi spusta Guido, Guido Cerro lì, vai centrale Girati, Luque A destra Bravo, bravissimo L'Eurocol te l'ho ripreso Bravo, Guido Pitbull, pitbull, terzino a destra Enrico, Enrico Su l'es...